Buonasera, buon lunedì, bentrovati. Siamo a Corner come sempre per commentare le vicende del Catania, un Catania che continua a stentare, direi a faticare, soprattutto in casa dove non riesce ad approfittare di quelle che possono essere delle potenziali situazioni favorevoli. Anche questa volta con il Benevento capolista che è stato fermato in casa dal Giuliano, addirittura il Catania ha perso in casa con il Potenza. Di questo, ma anche di tanto altro parleremo stasera nel corso di Corner, una bella chiacchierata che faremo insieme a Angelo Patanè. Buonasera, i primi 3 punti dei 6 che in un certo qual senso dirigenza e squadra avevano, non dico promesso, ma si erano ripromessi di ottenere, sono andati via. E questo è un dato importante. Avremo tempo per parlarne. Alessandro Vagliasindi. Buonasera. Allora, c'è Carlo Breve che ormai praticamente è uno di famiglia, vive con noi praticamente. Tra un po' lavora tanto quanto te. Siamo molto vicini, devo dire. Grazie anche a Giulia. Buonasera Angelo, buonasera a voi amici telespettatori. Vi ricordo che per interagire con lo studio potete farlo tramite la nostra linea WhatsApp, il numero è 342 771 2855. Vado adesso in quello che è lo studio dei VIP dai cugini. Buonasera ragazzi. Buonasera. Ciao. Oggi un cugino nuovo, oggi c'è Daniele. Cugino nuovo, lo presentiamo? Lo presentiamo? Daniele. Ciao Daniele, Per gli amici buonasera. Daniele, per la stessa cosa. Noi vorremmo fare però oggi un saluto doveroso. Un saluto doveroso a Turi Compagnia, Che Salvo non c'è Ferrigno, più. che non c'è più. Saluto Quindi dei noi King, facciamo lo saluto. condoglianze alla famiglia, abbraccio agli amici di Pianeta Catania. Anche da parte tutti. mia. Allora, salutiamo anche noi. Tutti quanti. Tutti noi. E mi consenti anche di ricordare Sinisa Mihajlovic perché oggi ricorre il 2° anniversario della sua scomparsa, quindi un pensiero anche a lui che ha dato tanto a Catania. Direi tantissimo. Allora, prima di cominciare le nostre chiacchiere, le nostre discussioni, la nostra analisi, direi di vedere il riassunto della partita nel montaggio, questa copertina di Ottavio Longo. È una partita fondamentale nel percorso della formazione rossazzurra se vuole ambire al vertice della classifica e soprattutto se vuole ambire ad un girone di ritorno che inizierà già tra 7 giorni, ancora una volta qui allo Stadio Massimino, ma primo ostacolo non indifferente, è un Potenza che così come dice Carlo è una Potenza assolutamente al top della condizione. Pallone che spiova all'interno e c'è subito il primo grande, importante intervento di Adamonis, il colpo Grande di testa parata di Caturano. Stoppa la meta al centro, l'intervento pazzesco di Alastra sulla botta da parte di Gherardi, credo, Angelo, Anche a credo me che abbia passa lui. colpito il palo. Che girata di Gimenez e che risposta quella di Alastra. Grande De Rose ancora. De Rose con una grande scelta di tempo, poi stoppa la giocata per Montalto, il pallone incredibile, la parata di Alastra. Incredibile, Guaini recupera un pallone, Carpari non va a chiudere, un tiro, Adamonis la respinge corta proprio sui piedi di Caturano che mette il pallone in fondo al sacco. Adamonis con Errore il molto bagaglio. grave. Pallone che spiava all'interno del rigore, salta Adamonis, raddoppia il Potenza, salta a vuoto Adamonis e poi Qui c'è stata una dormita su quella generale, Angelo. retro. Di rigore. Generoso, molto generoso questo rigore, che però può riaccendere la partita. Dagli 11 metri la rincorsa di Stoppa, il tiro e la parata quando le cose non devono andare. Alastra lo ipnotizza.
De Rose, lo spionetto. Mamma mia, cosa ha sbagliato anche Cosa qua. sbaglia Gherardi? La partita è finita, fischia 3 volte il signor Simone Chiavini Aprilia, che ci aveva concesso anche generosamente un calcio di rigore. Testa bassa, la state vedendo, dei giocatori del Catania al cospetto della curva sud della formazione rossa-azzurra che si è spazientita. Questo è un racconto della partita, una partita In tempo reale. In tempo reale sì, una partita che però, cioè, da questa partita come diceva Angelo Patanelli in apertura, ci si aspettava tanto, in realtà poi è arrivato 0. Dimmi Alessandro. Se da quelle scale che avete visto inquadrate, Vincenzo Grella a fine partita è sceso giù nello spogliatoio e lo ha fatto per la prima volta da quando è dirigente del Catania, quindi Tardi. dopo 2 anni e mezzo, Tardi, perché comunque mancava anche il direttore sportivo. tardi. Evidentemente è il sintomo di una insoddisfazione della dirigenza che avevamo già constatato dopo la partita con la Cavese, quando Daniele Faggiano tenne a rapporto la squadra proprio al fischio finale. Lo ha fatto Vincenzo Grella in questo contesto, prima di andare anche a confrontarsi con i tifosi che volevano spiegazioni per questa ulteriore sciagurata sconfitta. È ovvio che questo ci fa capire come ci sono delle responsabilità ben precise all'interno del gruppo inteso nella sua interezza, dall'allenatore al 23esimo, 24esimo che compone la rosa, e questo è chiaramente il sintomo di alcune valutazioni che oggi possiamo dire non sono state felici, perché troppi errori in troppe circostanze, ma soprattutto in tanti momenti topici della stagione, perché ogni qualvolta il Catania ha avuto l'opportunità di riprendere certi discorsi li ha sempre cestinati, perché evidentemente sono venute fuori delle lacune, soprattutto temperamentali, a mio avviso, prima ancora che tecniche, di un organico che potenzialmente sembrava degno di poter competere per il primo posto e che invece i fatti e le partite ci raccontano che non è così. Vorrei sentire Carlo Breve. Allora, innanzitutto, a mio avviso, ieri il Catania non avrebbe meritato di perdere la partita, prima di tutto. Quindi, poi ci sono dei dati oggettivi, sono d'accordissimo con Alessandro, che rendono il Catania una squadra non da primato, e questi dati oggettivi sono le non soddisfacenti prestazioni di tanti calciatori che erano venuti a Catania con delle nomee importanti, con un pedigree importante, che a Catania purtroppo, sono i dati che lo dicono, non hanno rispettato quelle che erano le attese. Tutto ciò ha portato, oltre la serie continua di infortuni e i continui vestiti che il mister Toscano ha cercato di dare alla squadra, non ha avuto un'identità vera e propria dall'inizio alla fine, e quindi tutto questo ha portato a una classifica che non è soddisfacente a quello che tutta la piazza si aspetta. Questa è la mia analisi di quello che è successo in tutto questo periodo. Sentiamo Angelo Patanelli. Rispondo subito ad Alessandro sulle carenze temperamentali. Se noi continuiamo, Alessandro, a dare degli alibi, ad attribuire carenze alla struttura psicologica dei giocatori, evidentemente ci dimentichiamo che il Catania è una delle squadre più anziane di questo campionato e che in campo, o buono o non buono, ha un giocatore come Sturaro, che è stato riconfermato quest'anno per dare un impatto temperamentale alla squadra importante. Ma è un undicesimo di questa squadra. È un undicesimo che ha ovviamente affrontato il Potenza. Alessandro, attenzione, scusa, e poi ti ricedo la parola. non è una Io questione. ho parlato di errori di valutazione, allora, cioè non ho parlato solo di aspetti temperamentali di ciascuno dei componenti di questa, ho parlato di errori di valutazione. siamo al Ok. giro di boa.
finito il giro d'andata, e raccontare che questa squadra è fragile sotto un profilo psicodinamico e prendere in giro, secondo me, non che lo stavi attribuendo tu, però se raccontiamo che questa squadra cede per un aspetto temperamentale in termini assoluti e che non si può mai rimproverare nulla a nessun altro se non al fato, a volte Carlo dice giustamente, il secondo tempo il Catania, i primi 20 minuti hanno dimostrato che una squadra che magari poteva vincere la partita fino a quel punto era proprio il Catania, ed è assolutamente vero, ma è il momento di fare alcuni conti. Io, se volete, li faccio a rate. A rate in che senso? A rate rispondendo un po' a quelle che sono state poi, perché noi il lunedì, la domenica, in questi casi ci troviamo tra la gente, e il bello del rapporto con la gente è quello che le persone ci parlano e vogliono delle risposte, ognuno nella libertà che ha, perché il calcio è uno sport talmente popolare che tutti quanti hanno il diritto di dire la loro, e noi a volte di rispondere. Lo facciamo pubblicamente. A chi sostiene che questa dirigenza, partendo ovviamente dal vertice che Pelligra dovrebbe andare via, evidentemente ha la memoria corta. Vi ricordo che 3 anni fa, di questi tempi, era il mese di dicembre, tra una settimana diventeranno 3 anni, il Catania veniva dichiarato fallito, no? E questo fallimento era il figlio di una gestione... Intanto perdonami Angelo, solo per rispondere immediatamente alla domanda di un telespettatore, cosa c'è di vero sull'interessamento del Catania per il portiere Farrone? Sì. Il portiere Farrone domani verrà ufficializzato come nuovo giocatore del Catania, firmerà un contratto di 6 mesi con opzione, e domenica, ecco la scheda di Farroni che potete vedere anche in onda, con 102 presenze in Serie C, ha militato ultima squadra Vispesaro, in precedenza Alessandria, Bari, Reggina, Juve Stabia e Matera, quindi ho detto 6 mesi più opzione il contratto. Domenica esordirà contro il Sorrento, perché Adamonis sostanzialmente ha chiuso la sua esperienza a Catania con la partita di sabato. Beters starà fuori almeno per 2 mesi, non sarà l'unico portiere che arriverà in chiave rinforzi per il Catania, perché a gennaio il Catania ha intenzione di prendere un altro portiere, presumibilmente il titolare, e quindi si andrà a ridisegnare, anche per complice la sfortuna che ha avuto Beters, si andrà a ridisegnare appunto il pacchetto dei portieri. Ci arriveremo sui portieri quando parleremo anche... Ti ricevo la parola. No, assolutamente. Fatto bene, anzi, Alessandro. Quando parleremo invece dell'aspetto tecnico e del tecnico toscano. Ma torniamo un attimo all'aspetto presidenza. Vi ricordo che quindi 3 anni fa, dopo una lunga trattativa con Giota Copina, dopo l'interregno di Sigi che questulò, cioè chiese l'elemosina sostanzialmente ai tifosi del Catania, per mantenere in piedi soltanto il presidente allora riuscì a mettere tanti soldi, furono 4 milioni di euro, ma fu insomma poi un interregno scaturito con l'esercizio provvisorio e l'arrivo di Benedetto Mancini, che risultava essere interessato al Catania. Quindi chi pensa che Ross Pelligra abbia messo 14 milioni, 15 milioni di euro, mi rifaccio un po' all'articolo che oggi intelligentemente ha pubblicato Giovanni Finocchiaro sulle pagine della Sicilia, che ha ripreso un po' quel ragionamento. Ti ricordi, Angelo, che abbiamo raccontato noi all'esito di una sconfitta del Catania, quando andai a parlare proprio con Pelligra, fu una chiacchierata informale sull'aereo durante un percorso di lavoro, e ovviamente chi andrebbe a comprare oggi una squadra con 15 milioni di euro? E secondo voi Pelligra, se ha ragionato in questi termini, che si sta facendo degli altri investimenti, seppur tardivi, tutto ciò che vogliamo, ma chi prenderebbe una squadra a 15 milioni di euro con un campionato di C1 che normalmente è un campionato a perdere, perché se devi andare a cercare di guadagnare qualcosa, guadagnerai forse qualcosa dalla Serie B in poi. E allora chi punta? Ci dobbiamo un attimino... ma per compendiare ancora meglio il ragionamento di Angelo, non perché sia una notizia, ma lo diamo a onor di cronaca anche per spegnere le tante voci che si rincorrono. Oggi il Catania ha regolarmente pagato gli stipendi. Dico, non è una notizia, ma è giusto dirlo. Non può. Allora, il problema è capire adesso, Alessandro, il Catania ha pagato gli stipendi, ma questo campionato sarà falsato. Cos'è successo
in casa della Turris, cos'è successo Domani arriverà, in casa del Taranto? Domani arriverà la quasi certezza sull'esclusione dal campionato della Turris, quindi il Benevento perde 3 punti, il Catania perde 1, lo diciamo così anche questo per completezza. Dico, oggi il Catania ha pagato gli stipendi, ha dato input ai lavori di riqualificazione di Nesima, che partiranno a gennaio. Riqualificazione, attenzione, non Verrà dell'impianto realizzata campo. una palestra, verrà realizzato un centro benessere, verranno potenziate comunque le strutture che verranno destinate, attenzione, al settore giovanile, e quindi non è il centro sportivo, per intenderci, che il Catania. Il centro sportivo invece, quello per intenderci... Il centro sportivo, ovviamente la strategia, ma è abbastanza evidente, è che si abbassi ulteriormente il prezzo di Torre del Grifo, quindi significa che deve passare ancora del tempo, che tra prezzo acquisto e rimessione in pristino, perché chiaramente è ammalorato, visto l'inutilizzo da diversi anni, dovrebbe essere quella, e sarà quella la casa del Catania. Bisogna vedere in quanto tempo. Finisco, ragionamento pelligra. Lo facciamo, Angelo, già siamo in ritardo. Solo un secondo. Per chi pensa che un presidente che vive in Australia non è in grado di poter gestire le vicende di una società di calcio, dico che è ormai anacronistico, perché siamo nel mondo globale. La presidenza è soltanto una stanza dove si misurano i rendimenti e i bilanci. Di quello ne devono tenere conto. Ci dobbiamo fermare assolutamente, perché dopo devo andare anche a sentire i telespettatori da casa. C'è il primo blocco pubblicitario, torniamo fra pochissimo con altre analisi e altre discussioni. Vedremo anche delle slide molto interessanti che abbiamo preparato, ha preparato Alessandro, e poi vedremo qualche episodio da Moviola, ma sentiremo anche i cugini. Tutto questo fra pochissimo. Allora, riparte Corner, ripartiamo dai vostri messaggi, che sono tanti. E iniziamo subito con una domanda per il nostro Vagliasindi. Buonasera, una domanda a Vagliasindi. Mi spiega perché non vanno mai in ritiro, come ha fatto la società a Palermo? Sono valutazioni della dirigenza, che chiaramente avrà i suoi motivi per non scegliere la strada del ritiro, ma sicuramente la soglia di sopportazione della dirigenza stessa è ai livelli di guardia, perché, come abbiamo detto prima, Grella dopo la partita col Potenza, Faggiano dopo la partita con la Cavese hanno strigliato, insomma, per usare un eufemismo, tutti i giocatori. Giuseppe 48. Purtroppo la situazione attuale è questa: abbiamo le punte spuntate e i portieri bucati, comunque sempre forza Catania. Poi un'altra riflessione: perché nessun rappresentante della società in trasmissione? Dare la colpa solo al portiere non è giusto. Orazio da Riposto. Noi dobbiamo registrare che da quando è iniziata questa stagione calcistica abbiamo avuto come tesserati del Catania ospiti Di Gennaro e una telefonica con il direttore sportivo Daniele Faggiano. Noi settimanalmente chiediamo ovviamente l'intervento di tesserati del Catania. Il canale è aperto tutti i giorni, non settimanalmente. E quindi è una domanda da rivolgere ovviamente al Catania FC. Non è una domanda da rivolgere al Catania FC, perché se la gente ci fa delle domande noi non le possiamo girare come controdomanda. La verità è un'altra. Si è andati da Ma noi più di chiedere chiaramente non possiamo. Però la verità, diciamo, storica è un'altra, non siamo detentori di nessuna verità, però la verità storica è un'altra, che l'anno scorso il Catania ha avuto una grande sovraesposizione mediatica, i tesserati del Catania andavano dappertutto, era una scelta societaria importante. Permettimi di fare una parentesi su questo, Angelo. Certo, Angelo. Tutti i tesserati del Catania andavano da tutte le parti, come dicevi tu, sono stati anche da noi. Sì, ma noi siamo riusciti, noi almeno in questa trasmissione, siamo riusciti in un record negativo che non si era mai, ma non per demerito nostro, non abbiamo mai avuto nessuno degli allenatori del Catania. Partiamo di Tabiani, parliamo di Zeoli. Zeoli è venuto dopo, e Lucarelli. Quindi diciamo che non è una colpa, attenzione, non è una colpa da attribuire a nessuno, nel senso, voglio dire che è una constatazione. Poi le circostanze dimostrano che succede questo. Nella mia scaletta, difatti, questo era al terzo punto, detto tra le comunicazioni. Lo anticipiamo soltanto un attimo. E allora, quest'anno invece la scelta è stata un'altra, è quella di una chiusura totale. Ora adesso nessuno può sindacare. Ma più che chiusura, permettimi, non chiusura totale, è come dire una valutazione probabilmente per
ogni circostanza, per ogni situazione, per ogni evento. Ok, Angelo, alla fine Fermo dei restando conti, che Angelo Scaltriti, che saluto, è sempre molto attento a queste cose, quindi lui magari fa delle fa un passo, valutazioni fa un propositive, passo, ma esattamente. è chiaro che non decide lui. ok, Ci mancherebbe altro. alzo la mano e mi fate finire. Sì. Nel senso che, no, perché qui parliamo in Stasera maniera, non ti facciamo finire. A volte essere chiari probabilmente aiuta tutti quanti. In questo sforzo di chiarezza, il profilo di una trasmissione come quella di oggi, con una necessità di confronto costruttivo con la gente che ci segue da casa, questa squadra ha una media di spettatori di 17.000 persone, 17.000 persone che vanno allo stadio. Adesso non può finire il confronto costruttivo, propositivo, arrabbiato, tra Grella e 100 tifosi della curva sud. In questo momento, visto che Pelligra vive a 17.000 km di distanza, io immaginavo che Grella, che è una persona capace di razionalizzare i momenti a bocce fredde, era qui o ovunque a spiegare alle persone quello che stava accadendo. Non rimpiango nessuno, Angelo, perché Permetti io però una cosa, il sono- fatto che Grella possa essere qui non è che risolve magicamente i problemi No, del Catania, attenzione. non li questo- risolve, però se da una parte ci chiedono giustamente e chiediamo tutti quanti di essere coesi e compatti, perché in fondo il bene del Catania è un po' il bene comune, allora non puoi lasciare in silenzio e lasciare passare come se fosse normale una situazione del genere. Una situazione del genere merita degli approfondimenti, dei chiarimenti, delle prese di posizione. Non vogliamo che Grella ci racconti, o Grella o chi per lui, Fagiano non può, ma Fagiano è stato uno di quelli che si è messo davanti alle telecamere e ci ha messo la faccia. Adesso le condizioni di Fagiano non gli permettono, al quale facciamo tanti auguri, di essere presente in momenti come questi. Ma sarebbe stato opportuno ed utile, probabilmente sarebbe stato la persona delegata. Sarebbe venuto certamente se E purtroppo allora? la sua condizione in questo momento non è questo è ideale. il momento in cui Sarebbe venuto certamente, questo lo questo è il posso momento dire. in cui però bisogna, se chiediamo un aiuto o una comprensione a chi ci ascolta, spiegare anche le ragioni. Non le possiamo spiegare soltanto noi, è opportuno che qualcuno ci dica quello che è accaduto, quello che accadrà e quello che si sta facendo, al di là delle metafore, al di là degli eufemismi, perché è chiaro che quando approfondiremo l'argomento mercato, è chiaro che questa squadra dovrà fare almeno a gennaio di almeno 4 giocatori che andranno via e dovrà sfoltire Senza una rosa. però fare l'errore degli anni passati, No, dall'anno passato. una rosa praticamente arrivano. No, non sarà comunque Cioè, non è una possibile, non rivoluzione sarebbe come quella dello sopportabile, scorso una sarebbe- anno. rosa di impresentabili per la società e per lo staff tecnico che ancora gravano sul Catania da 1 anno e mezzo a questa parte. Cioè non è pensabile che una presidenza debba ancora pagare, che ne so, Cristiano Lucarelli e non trovi dico Cristiano perché è una persona a cui vogliamo bene, ma che non trovi una soluzione, che debba ancora pagare, abbia il libro paga un direttore sportivo del campionato nazionale dilettanti. Non è pensabile che non abbia trovato un accordo con Chiricò, dentro o fuori che sia. Ora, tutto questo si può aspettare anche gennaio, ma è trascorso già 1 anno e nel bilancio del Catania, come ricordava Giovanni Finocchiaro, ma avevamo già detto noi qualche settimana addietro, anche questa è una voce che l'ufficio di presidenza non può non annotare, perché è normale che c'è 1 milione di euro che nell'arco di una stagione circa, forse anche di più, Sì, 1 milione di euro. in una stagione circa grava tra giocatori. È come se Gagliano, io, Carlo, tutti quanti qua, stiamo qui a guardarci quello che gira intorno e ogni fine mese ci arrivano a chi 40, a chi 20, a chi 30, a chi 10.000 euro. Ma è praticabile per una società di calcio. Angelo, Può posso essere dire una cosa? un'eccezione, ma qui c'è una specie di regola. Penso che l'errore sia stato nella scelta della durata di questi contratti. Ma Sono anche Beta, troppi scusami, contratti triennali. Adamonis, non parliamo siamo solo in del Serie passato. C, Angelo. Adamonis non ha puoi un contratto andare di 2 anni. sempre Adamonis su ha un triennali, contratto- quindi dico, Adamonis ha un questo contratto di 2 anni. è l'aspetto che poi incide di più,
perché un giocatore che ha un triennale fa dei ragionamenti, un giocatore che ha un annuale con un'opzione ne fa altri. Parliamo di Adamonis, e qui però. abbiamo un ex calciatore che può supportare questo ragionamento. Ma non parlo io del perché i giocatori non intendano rescindere un contratto che li premia perché hanno 200-250 mila euro che non gli darebbe più nessuno. Il problema è che abbiamo strutturato una squadra che ha anche un coefficiente di età elevato, così il nostro regista è contento perché queste cose ce le diciamo poi a telecamere spente, lo diciamo, coefficiente di età elevato, e abbiamo scommesso anche su una figura, un profilo come Adamonis, che tra l'altro è un portiere che arriva con buone referenze, ma gli abbiamo fatto un biennale e adesso dovrai togliere Adamonis e trovare una soluzione con lui. Allora, Non è ci il dobbiamo primo, fermare non di sarà nuovo. l'ultimo. Mi dispiace per chi ci segue da casa, per i messaggi ci abbiamo provato, No, però dalla domanda poi però è se la nata, domanda- è nata se la praticamente domanda una è discussione in pertinente, studio. Angelo, è così. Torniamo fra poco, siamo indietro con alcune cose. Andiamo su una slide così. Andiamo sulla slide dopo la pubblicità. Dobbiamo ok. andare necessariamente Allora, in pubblicità. Preparatevi perché Preparati. faremo Da che vedere cosa partiamo? Da un parallelo dall'anno scorso a quest'anno, fine girone andata, e poi una cosa molto particolare. Una cosa tecnica? Sì. Benissimo, a dopo. Allora, eccoci di nuovo insieme, ripartiamo da una slide molto interessante. Sì. Andiamo da Giulia? Sì, andiamo da Giulia. Sì. Vediamo appunto la slide che ha preparato il nostro Vagliasindi. Appunto l'anno scorso, nell'anno 2023-2024, avevamo in testa la Juve Stabio con 42 punti e il Perdonami Catania... Giulia, stiamo parlando fine girone di andata, ok? Esatto, sì, fine girone di andata, e il Catania 25 punti, quindi si trovava al 10° posto con... E a 17 punti di distacco dalla capolista. Esattamente, aveva giocato 19 partite, di cui 7 vinte, 4 pareggi, 8 sconfitte, 19 gol fatti e 14 gol subiti. Invece quest'anno, nell'anno appunto corrente 2024-2025, vediamo in testa il Benevento con 37 punti, il Catania 28 con meno un punto di penalizzazione e quindi si trova all'8° posto, con 19 partite giocate, 7 vittorie, 8 pareggi, 4 sconfitte, 27 gol fatti e 19 gol subiti. Quindi una considerazione: è ovvio che è un campionato molto più aperto, perché l'anno scorso la Juve Stabia aveva già preso il volo, Ipotecato tutto. e il Catania era a distanza siderale dalla capolista. Quest'anno la situazione è ben diversa, perché c'è un Benevento che chiude a 37 ma ha perso in casa col Giuliano. Le stesse partite del Catania ha perso il Benevento. E infatti, 4. però ha segnato molti più gol e ha vinto più partite. E c'è un Catania che sul campo ha fatto 29 punti, quindi ne ha fatti 4 in più rispetto all'anno scorso, ma che per effetto della penalizzazione si trova a 9 punti, a 9 lunghezze al Benevento, e sulla distribuzione dei risultati rispetto all'anno scorso ha fatto le stesse vittorie, però ha diminuito le sconfitte, da 8 sono diventate 4, queste sconfitte in meno sono 4 pareggi in più. E poi nella distribuzione dei gol questa squadra ha segnato 8 gol in più rispetto a quella dell'anno scorso, che in questo momento la stagione era allenata da Lucarelli, e ha subito 5 gol in più rispetto alla squadra dell'anno scorso a fine girone. Non vorrei dire un'idea che può apparire blasfema in questo momento, ma se guardiamo un attimo quella classifica e ci accorgiamo che il Benevento potrebbe arrivare, ma parlo del Benevento, a quota 37 e il Catania scendere a quota 27, no? Quindi alla fine del giro d'andata, significherebbe che c'è un giro di ritorno. Dove? Alta, Angelo, è una classifica che potrebbe cambiare, perché Ovvio. il Benevento, per effetto della più che probabile esclusione della Turris, se torniamo ancora sulla classifica, ringrazio la Li avevamo regia. già tolti 2 punti. No, 3 ne devi togliere al 30, Benevento, esatto, quindi perché allora ha vinto 26, quindi va a 34 anziché 37, col Catania che scende a 27, quindi Allora, sarebbe 27 con 34. Adesso, in un momento come quello attuale,
dove probabilmente le notizie però che arrivano sono che la Turris forse è riuscita a pagare gli stipendi. Ma forse non riesce a pagare altre voci Le degli file- adempienti federali, tutti gli e adempienti. quindi non è bastevole per evitare l'esclusione. lasciamo la Vediamo, classifica. cerchiamo Domani domani chiaramente se ne capiremo saprà in di maniera più. completa, Lasciamo però la gli stipendi classifica sarebbero per stati com'è. pagati. Oggi andare a ragionare in termini propositivi, concreti e fattuali tra società, pubblico, abbonati e addetti ai lavori, io reputo che doveva essere una scelta prioritaria per questa società. Perché è vero, oggi parlare del Toscano, cioè non vendiamo fumo, non si può pensare al primo posto in classifica, si può pensare a un girone di ritorno dove davvero tutti quanti hanno le idee chiare e poi gli incidenti di percorso possono anche capitare, ma se non ne approfitti in un momento del genere per mettere le basi e invece mandi una velina 7 giorni addietro, 8 giorni addietro, dicendo che il Presidente arriverà la prossima settimana, Arriva giovedì. arriva la prossima settimana e inviti i tifosi a fare il mini abbonamento, e probabilmente c'è qualcosa che non funziona nell'organigramma dei ragionamenti che una società giovane, che deve ancora strutturarsi bene, sarà il prossimo argomento ma dopo, e deve ancora maturare. Oggi parla il massimo responsabile di questa società e si mette davanti alla telecamera e spiega, racconta, dice: settimana prossima arriverà Pelligra, ma ci racconterà un altro aspetto probabilmente, ci racconterà altre cose. Scusi Angelo, al volo, Caturano è del Catania a gennaio, lo chiedo a Vagliasindi, no. Caturano non è in vendita, sarebbe piaciuto ovviamente averlo a Catania, anche perché la sua compagna è catanese. Sì, ne abbiamo parlato ieri con Carlo. Però il Potenza, soprattutto alla luce della classifica che adesso si è costruito, non darà via Caturano. Allora io vorrei... Così come l'Ascoli non darà Corazza. Ecco, due indicazioni di mercato che possiamo già dare. Ecco, quindi diciamo gli obiettivi sono altri, Sì, devono però essere il necessariamente... Catania certamente interverrà su un altro portiere, su un difensore e su 2 attaccanti. Queste Centrocampisti sono no? Centrocampisti, ha in considerazione il fatto che Di Tacchio Dovrebbe. è in anticipo su quelle che erano le previsioni di inizio infortunio, è recuperati Sturaro e De Rose, insomma è un reparto abbastanza ben assortito. Va bene, allora io vorrei fare a questo punto un breve passaggio dai cugini. E Berna ovviamente non l'abbiamo considerato, ma dico i 3 che sono stati fuori all'ora. Alleggeriamo un po' perché Vai. siamo stati Perché poi piuttosto... c'è un'altra slide Ecco, che dobbiamo chiedo ai cugini esaminare. in 1 minuto e mezzo di darmi 2 titoli. Fa una slide dell'altro. Anche meno. Per completezza di informazione a Vagliasindi, anche Lescano a gennaio non viene a Catania. Esatto. Ma quello neanche ne parliamo. Era nostro, però niente, Neanche lasciamo ne perdere. parliamo. Era nostro, Allora, ma dai. non fa niente. Come allora, Ciccio, cosa abbiamo come primo giornale? Cominciamo? Iniziamo da Comarca, Spagnolo, Che titola? E titola "El pescado fiete siempre della cabeza". L'ho letto Esatto, in madrelingua. Sì, per esatto. Cioè, Cam- anche lì si dice. Sì. Cambian los jugadores, però non cambia il risultato. Perché chi viene a Catania pare che è inghiaiato? Non lo sappiamo. Poi sempre tutti Vediamo quanti. l'altro, dai. Passiamo invece al giornale tedesco, il Der Streusel, che intitola... Soddisfatte? Kaiser! No, niente, nessuno soddisfatto. Guarda, come detto, abbiamo anticipato il minuto e mezzo che ci vediamo dopo. Va bene, grazie ai cugini, vorrei tornare di nuovo da Giulia per vedere la prossima slide. Sì? E adesso coinvolgiamo poi nel ragionamento anche Carlo, Angelo, ma anche Angelo stesso. Sì, vediamo appunto la prossima slide che parla appunto della formazione ideale, quella che appunto poi non è stata mai Formazione messa... di inizio stagione, cioè Esatto. la dirigenza a chiusura del mercato estivo aveva questa formazione in testa. Vediamo nel dettaglio. Sì, era 3-4-2-1 con Adamonis in porta, quindi portiere, in difesa Ierardi, Di Gennaro e Castellini, centrocampo Guglielmotti, Sturaro, Di Tacchio e Anastasio, trequartisti Luperini, D'Andrea e attaccante Inglese. Andiamo sul dettaglio delle Sì. presenze e dei gol o dei gol subiti. Adamonis 10 presenze con meno 12 gol, Ierardi 12 presenze, 1 gol, Di Gennaro 18 presenze, 1 gol, Castellini Se la 17... regia ce la ripropone nel Sì. frattempo così Così la possiamo vediamo. seguire i dati con Vabbè, la le gente immagini. si diverte Eccoci. comunque adesso. Sì, sì, però così
Fa effetto. Castellini 17 presenze, sempre con un gol. Guglielmotti 10 presenze e un gol. Sturaro 7 presenze, 0 gol. Di Tacchio 2 presenze, 0 gol. Anastasio 18 presenze, 1 gol. Luperini 10 presenze, 0 gol. D'Andrea 5 presenze e solo un gol. E Inglese 11 presenze e 7 gol. Stiamo parlando di un totale di 19 partite, ok? Coinvolgiamo intanto Certo. Carlo su questa formazione che non si è mai vista così come... Mai ha giocato un minuto in tutto il girone d'andata, cioè questi 11 giocatori insieme, tutti insieme, non hanno disputato un solo minuto in tutto il girone d'andata. Sicuramente sono dati numerici a cui ci dobbiamo affidare. Questa formazione, se tu mi dici Luperini che ruolo ha in questa è uno dei pochi giocatori Non ha inquadrato. che faccio fatica a individuare un ruolo. Eppure le referenze su questo giocatore erano veramente importanti, perché è andato stato il fiore all'occhiello anche in doppia della campagna cifra, acquisti è del andato e ha fatto parecchi gol Tra anche in l'altro Serie credo, B. perdonami, che abbia lo stipendio più alto della rosa. A Terni e a Palermo ne parlano benissimo, probabilmente lui è un sottopunta, perché ha negli inserimenti, nella capacità di calciare, ma a Catania non li ha dimostrati. Ma anche è un dato di D'Andrea, fatto. ma anche D'Andrea, D'Andrea dai, viene, di quella è venuto, formazione. è venuto Sicuramente è stato penalizzato penalizzato dall'infortunio in ritiro. che ha avuto in preparazione, e quindi partendo in ritardo non si è sbloccato. Sembrava dopo il gol fatto ad Avellino che poteva essere il suo momento di rifiorire, così come ha fatto Stoppa. Anche lui non ha poi approfittato di questo momento. Ce ne sarebbero tanti altri da Montalto. Il dato più clamoroso, Sturaro di Tacchio, che non abbiamo praticamente visto, dopo una partenza più che Sì, di quelli che positiva. hai menzionato tu, esatto. Di Tacchio si fa male a Biella contro la Juventus Next Gen, Sturaro si fa male qualche partita dopo, mi pare contro il Cerignola, e chiaramente lì è saltato il contro il banco. Cerignola. Allora, Sì. per lavoro, io e Alessandro, De Rose si è fatto male subito dopo. Subito, certo. per lavoro, secondo lavoro che noi facciamo, abbiamo l'abitudine di guardare le proiezioni e le prospettive diverse. Allora facciamolo fra un po' questo discorso, perché già sono le 9:30, non ci allora, dobbiamo fermare. No, ma è collegato alla slide. E sarà collegata alla slide? Ma la dobbiamo fare In 30 ora. secondi? No, In 30 impossibile. secondi te la faccio. Guardiamo la slide. Parliamo anche dell'aspetto dell'allenatore. L'allenatore ci ha detto che il suo compito è quello di tirare il meglio dai giocatori che ha in rosa. Allora, se è vero che questa formazione non ha mai giocato, è anche vero che i peggiori in termini assoluti hanno quasi sempre giocato di questa formazione. Era Adamonis, dal quale questa società non è riuscita a tirare assolutamente il meglio. Luperini, questa squadra, questo allenatore non ha tirato il nulla da Luperini. Ad Andrea ha tirato solo un gol. Abbiamo parlato di Montalto, che comunque nell'ottica di una ripresa di Roberto Inglese era comunque da doveva considerarsi fungere da apripista. esatto, da prima punta in attesa. Ha tirato fuori un gol, 2 gol soltanto, uno su azione e uno su calcio di rigore. Quindi, guardando il bicchiere dall'altra proiezione, non dico né mezzo pieno né mezzo vuoto, ma lì ci sono dei, chiamiamoli così, deficit, 4 anche, flop. 4 Però è flop anche vero che strutturali. dall'altro lato ti può dire Dati oggettivi, io dati ho tirato oggettivi. fuori Stoppa, Ma ho Stoppa, tirato fuori Stoppa, Menez, scusami tanto. cioè l'allenatore ho tirato fuori Beters al posto di Facciamo Adamonis. così. Beters Ok. era Facciamo già così, stato- io Beters capisco era- tutte le vostre può Patanè, parlare. Bagliesi, Beters si era tirato fuori da solo. Se non tiri Stoppa, fuori ti fermare. Stoppa, Allora, dobbiamo fermare. Ragazzi, ci dobbiamo guardiamo il fermare, curriculum. ci dobbiamo Scherziamo. fermare, devo andare necessariamente da Giulia. Ci dobbiamo fermare per la nostra solita pausa caffè, torniamo tra poco, restate con noi. Allora eccoci di nuovo insieme, ripartiamo con un po' di calcio giocato, si fa per dire, ci sono alcuni Ma che gli episodi. importa alla gente che la partita è finita ormai in quel Patanè, modo? la Ci sono partita degli la facciamo episodi. rivedere alle Il gol 22:15. annullato a Lunetta ha lasciato uno strascico Allora, di
polemica. Questo è Però, giusto. però andiamolo a vedere e vediamo allora, un attimino. partiamo dalla moviola numero 2. La moviola numero 2, eccolo qui, guarda, eccolo qui. C'è questo contatto tra ma l'arbitro ha Montalto fischiato subito, e Sciacca, e poi il colpo di testa di Lunetta, imparabile, fatto Vedete. benissimo da Lunetta. È il Guardate. secondo gol che annulla una lunetta di testa. Il primo Sì. con la Juve. Vero, bravo. Giusto Carlo. Ah, Sì. rivediamo ancora. rivediamo il guardate, tutto, ragazzi. guardate al centro del teleschermo Montalto e Sciacca. Beh, l'intervento di Montalto è sicuramente Eccolo qui, guarda, in questo momento lo sanzionabile. A mio avviso blocchiamo. è sanzionabile. Poi mi rimetto alla vostra valutazione. L'arbitro si è fatto perdonare concedendogli un calcio di rigore generosissimo. Però sono due cose diverse. D'accordo. Se il Catania passa in Sblocca vantaggio la partita. è un'altra partita. Quello è Vabbè, fallo. sappiamo però Quello è che- fallo È tutta la fallo. vita. Ok, Per me è fallo. sei d'accordo con me? Sì, sì, Carlo? sì, Alessandro. Rivediamo un altro episodio? Andiamo al gol? Al numero 4, saltiamo al numero 4. Andiamo sì, al sì. gol del vantaggio del Potenza, vediamo Sì. di capire, non è questo, Questo è chiaramente. sempre l'episodio numero 2, ecco il quarto. Guardate Quaini C'è un dalla errore linea di di fondo, disimpegno. questo disimpegno assolutamente sciagurato, ma più sciagurato che sciagurato è l'intervento di Adamonis, che dire goffo è poco, Ma perché là Scusatemi, il movimento di Caturano che di crede nel Caturano gol. è incredibile, da opportunista puro. Si aspetta l'errore del portiere e fa questa mezzo giro. Guarda. Pazzesco. Questo pallone Adamonis Si aspetta. È un movimento non da lo può fare scivolare che in avanti. pochi attaccanti sanno Tra fare. l'altro Adamonis nel primo tempo aveva fatto una cosa Anche analoga. pochi portieri professionisti Sì, fanno quello quel tipo di sicuramente. intervento. vogliamo Già nel, vedere primo anche... tempo, già nel primo tempo Adamonis aveva perso un pallone simile nell'area piccola Alessandro, e che ci è andata bene. Adamonis, ce ne siamo accorti in diretta, non era in fiducia, lo dimostravano anche i rinvii, anche gli appoggi più facili, due palloni in tribuna, insomma, che Però non se sia... Beters non si fosse fatto male È chiaro. avrebbe giocato Beters È chiaro. Parleremo e che della Beters gestione. si è infortunato perché alle sue spalle durante un allenamento c'era un pallone e lui ci ha messo il piede. Allora, questa è e si sfiga, ma questa è sfiga, sfortuna, dai. Che cosa dobbiamo dire? Allora. O che Di Gennaro si fa male da solo, non con un contrasto con un compagno nel corso dell'allenamento, possiamo dire che la catena di sfortuna, e ci limitiamo a dire questo, si L'ultimo allunga. episodio lo vogliamo vedere, è Sì. il 2-0 Il 2-0 del Potenza. Anche lì secondo me ci sono tanti... Beh, intanto un la concorso... punizione nasce da una sciagurata lettura difensiva di Gherardi, che regala poi questo calcio di punizione al Potenza, e andiamo a vedere moviola numero 5, il gol del 2-0 sempre realizzato da Caturano. Guardate, difesa assolutamente in bambola, cioè proprio statici, tutti statici, Carlo. Sì, c'è un errore sul secondo palo perché non viene marcato bene l'inserimento di Ghisolfi, e poi secondo me Castellini si deve lì attaccare a Caturano perché lo vede. Di contro realizziamo qualcosa come una dozzina di calci d'angolo, dai quali non riusciamo a cavare praticamente nulla. Allora, Non ragionamento abbiamo che ha fatto in tempo a elogiare il gol di Gherardi a Taranto, che è una chimera. su 12 calci d'angolo contro il Potenza non Allora, abbiamo il ragionamento che prodotto ha nulla. fatto Carlo ha un dato oggettivo, cioè Catania in fondo c'è stato un momento della partita in cui ha attaccato troppo poco, direi io, ma comunque si giocava con Potenza, partita inizialmente equilibrata, ma se non riesci a diventare decisivo e determinante quando hai battuto 12 calci d'angolo e 3-4 calci punizionali, al netto del calcio di rigore che ha sbagliato, evidentemente c'è un problema che affronteremo nel prossimo Conclusione inverosimile che nel tabellino di Catania Potenza ci siano 3 ammoniti del Catania e 2 del Potenza. Questo proprio è una cosa assolutamente inaccettabile. Schimmenti doveva essere espulso per somma di interventi. Su Carpani all'inizio, su De Rose a metà tempo, erano 2 ammonizioni e cartellino rosso. Se ci mandano- Schimmenti non è stato ammonito. Alessandro, se ci mandano un arbitro che ha poca dimestichezza con la categoria, tutto sommato con una partita importante ma non partita... comunque non può essere solo l'arbitro a vedere, Però, deve avere 3 determinato... ammoniti il Catania e 2 il Potenza, proprio non stanno in cielo e in terra. adesso per chiudere il capitolo partita, diciamo così, vorrei andare da Giulia
per vedere il migliore, poi le pagelle, vedremo le contropagelle e dopo potremo vedere altre slide, altre grafiche, altri ragionamenti. E vediamo proprio il migliore, che è proprio lui, Francesco De Rose, con voto 6. Una sorta di Bostic che per un'ora tiene incollato il reparto mediano quando la circolazione di palla avversaria tocca i giri più alti. Con senso della posizione e l'esperienza cattura innumerevoli palloni, pulendoli per lo sviluppo della fase offensiva. L'autonomia del minutaggio non è ancora quella ideale ed inesorabilmente accusa un calo nell'ultimo quarto di gara. Vediamo anche le pagelle per quanto riguarda il campetto. Sul migliore voglio dire che io e Carlo eravamo perfettamente Anche qualche d'accordo. voto in più avrei messo. In linea con Alessandro. Durante la diretta della partita abbiamo avuto proprio la percezione di come questo giocatore abbia praticamente occupato il centrocampo. L'ho definito una sorta di Bostic. Supplendo anche ad un momento che ancora non è di totale ripresa da parte di uno che dovrebbe fare invece il titolare tutta la vita. Uno di quei figli di buona donna che in una squadra di Serie C servono come il pane. Quindi Catania ce l'ha. Certo. Bene, meno male. Allora, vediamo invece il campetto. Sì, vediamo anche il campetto. Se la Il campetto regia ci aiuta. Arriva con le pagelle. Sì, adesso arrivano. Arrivano le pagelle, dai. Con calma ci arriviamo. Eccolo. Eccole. Allenatore toscano voto 4,5, 3 per Adamonis, 4 Gherardi e 4 anche per Quaini. 5,5 Anastasio, 5 per Carpani, 5 anche per Raimond che prende il suo posto, 6 per De Rose, 5,5 Sturaro, 5,5 per Inglese che prende il suo posto e 5,5 anche per Lunetta, 5 per Castellini che lo sostituisce, 6 per Jimenez, 4,5 Stoppa, 4 Montalto e 5 per D'Andrea che prende successivamente il suo posto. Allora, Padanè. D'accordo su tutti, Tranne? non su Quaini. aiutami, non su Quaini, che secondo me ieri ha fatto una partita importante, ha marcato un giocatore di altissimo livello e lo ha neutralizzato al netto dei 2 gol, ma lì Però quello è un disimpegno- artista del gol. quel Il disimpegno disimpegno sicuramente poteva fare Alessandro. meglio, però ha fatto secondo Si me poteva mettere in tribuna quella una palla, grossa Ci partita. ricordiamo un attimo il campetto così ragioniamo su alcuni elementi. Quel mezzo punto in più a Sturaro lo do a Quaini proprio perché al netto di quell'errore forse aveva il compito più ingrato in una posizione che No, che lui fa molto bene, quella posizione la fa molto bene. È stata costruita addosso, però non è il titolare di quel ruolo. Invece arriva il primo 4,5 al tecnico toscano. Sì. Tecnico toscano che Allora, Raimo, ci sto arrivando. Ieri abbiamo fatto la domanda. scusa, Ale, ci abbiamo fatto la domanda. io l'ho fatta poi su Lunetta in conferenza stampa. L'abbiamo fatta su Raimo e su Lunetta, quindi, e su Inglese, qualcuno l'ha fatta Marco Carli. Lui ha concordato con i giocatori che venivano da molta fatica a Taranto e quindi avevano bisogno di rifiatare. Ha risposto così. Allora, Però perdonami, C'era il pericolo che io fossero fatti male. il cambio di Lunetta sinceramente non lo avrei Anche fatto. io ho chiesto per comunque Lunetta. sì, non era al massimo risposto della a te. condizione, ma è un giocatore esplosivo, un giocatore che in Sì. certe situazioni Sarei rimasto con Anastasia Sì. e Lunetta? Sì. Sarei allora, rimasto tranquillamente con la Anastasia. pagella mi dà la possibilità di parlare di 2 aspetti. Il primo legato proprio a Toscano. Si prende il primo 4 in pagella, Toscano, e se lo è andato un po' a cercare. Uno per la gestione dei portieri all'inizio di questo campionato, perché oggi è stato obbligato a mettere Adamonis, ma ricordiamo la danza c'è dei quel portieri. buco nero tra la partita in casa con il Latino, tra la partita di Foggia e la partita in casa con E Latina. poi la formazione di cui Quello hai è il parlato, buco nero. la formazione di cui hai parlato e insomma le scelte di inizio partita. Però mi dà la possibilità di approfondire un altro elemento, che è quello della struttura della società. Le migliori partite di Toscano coincidono col momento migliore di Faggiano. Sembra un paradosso, ma è così. Adesso una società che si sta costruendo e che finalmente quest'anno ha capito l'opportunità, anzi la necessità di avere un direttore sportivo, dovrebbe, a fronte di una assenza più che giustificata in molte circostanze, sfortunato del direttore sportivo Faggiano, dotarsi al più presto di un'interfaccia d'accordo con Faggiano, che sia un amministratore delegato, che sia un uomo direttore di generale, che sia un bulldozer,
che stia addosso ai giocatori, perché quando il bulldozer è anche il tecnico in pectore di questa squadra, il tecnico strutturale di questa squadra, che Fagiano è stato vicino alla squadra ha dato determinati risultati. Il fatto che nella casella dell'organigramma societario, in assenza forzata purtroppo di Fagiano in molte circostanze, manchi un direttore generale che comunque o un'interfaccia o un uomo di fiducia di Fagiano, un uomo di campo e anche di squadra che possa dare una mano a Grella, questa è una lacuna che secondo me questa società dovrà colmare al più presto. Chiedo ai cugini di preparare contropagelle, prima però dobbiamo fermarci ancora, torniamo subito fra pochissimo. Allora, come promesso, andiamo dai cugini per le contropagelle di questa sera. Se Padane permette. Vai, lancia il servizio. Catania, tu sei la gioia della nostra città. Adamonis 2. Era meglio che giocava bene adesso con tutti stambelle. Vince il ballottaggio con una seggia sdraio la vecchiura solo perché si sfasciava ma cara seggia. E soldi per accattare una nuova non ce n'è. Bastianoni, spostati. Saimi qua c'è mezzo. Un errore di impostazione che squaglia partita e squaccia per l'ennesima inconcepibile sciddicata casalinga. Castellini qua c'è mezzo. Su in attacco si soffre di mondattite, in difesa ora chi c'aviti? Le colanite? E in casa a capita, a cibalite? Uno non sa fila a giocare davanti a 17.000 cristiani, si può cercare un'altra squaccia, a così fa magari contenta la società che scapita un altro stipendio. Capitano, recupicchiamoli! Sturaro Cingo fa salire il pressing quando pallano l'auci e fa salire la bila quando palla la vende perito. Lunetta 5. La distanza da una forma fisica accettabile è pari alla distanza tra San Giovanni alla punta e Ganimede, usatelle di Giove. Stoppa 5. Ah, come si mucca i ricordi, stoppa! Inglesi 6. Ha visto cose che voi umani non potreste immaginarvi. Giocatori da combattimento in fiamme all'angolo del bastonero cibalino. E ha visto i raggi B balenare in dopotteri vicino alla porta della curva sud. E tutte le sue giocate vanno perdute nel campo, come lacrime nella pioggia. È tempo di addannarsi. Toscano 5. Se la sorte gli dona altri 2 infortunati, lui poggia l'altra guancia e arriva a 2 giocatori all'avversario. È tutto primo tempo. Che spirito natalizio, vero comandante? Grella, f di x uguale meno x. Data stellare 2000-0024. Questi sono i viaggi dell'astronave Pelligra Group, diretta all'esplorazione di nuovi mondi, alla ricerca di altre forme di malacumbasse, per arrivare là dove nessun uomo è mai giunto prima. Nel diario di bordo settimanale c'è scritto: se fossi un tifoso sarei soddisfatto. La frase è stata pronunciata in un'altra galassia in cui i componenti dell'equipaggio si trovavano, presumibilmente a Meriaffa Centauri. Va bene, poi ritorniamo a invitarli nel nostro esatto. Dico, Turi è sempre, secondo me, perfetto. Sì. Abbiamo un paio di minuti per fare la rassegna stampa, quindi significa che dobbiamo correre. Andiamo adesso? Vai, Sì, allora, sì, cominciamo subito. col chiacchiere dello sport, che intitola 28 colonne. In campo è una disfatta, ma la tifoseria è soddisfatta. Ancora infortuni, ancora dichiarazioni discutibili ed ancora una sconfitta. Niente, non c'è potenza. Passiamo invece, Daniele, allenatore? Sì, l'allenatore del Potenza dei Giorgi. Che orgoglio ricevere gli applausi del Massimino. Ringraziamo anche la dirigenza per averci messo a disposizione il cibalino per la rifinitura. Gesto gentile, ma anche no, come se avessimo accettato. Meglio, non se la sono infilata loro, giustamente. Invece, Grella, a margine del tradizionale incontro prenatalizio con la stampa? Nel mercato di gennaio dobbiamo utilizzare il budget che c'è già.
Prima però dobbiamo cedere gli esuberi che costituiscono per intero il budget, che quindi c'è ma non si può utilizzare. Non l'ho capito, cioè quindi c'è il budget Allora, ma non si può il budget c'è, ma quello che c'è serve per quello che non serve. Ok, c'è ma non c'è. Esatto, Ok. esatto. C'è ma non c'è. Ok, Passiamo, io direi, a Grella, a margine sempre, continuiamo l'elezione in conto per la direzione con la stampa. primo posto ci credo al 100%, ho detto. Ha detto pure che se ci arriviamo, Sì, se sì, non sì, ci vedesse, esatto. Se non ci vedesse, se ne se ne- Basta perdere qualche altra partita e saremo in testa nella colonna di destra. Quindi ci possiamo arrivare, ci possiamo arrivare. Passiamo. Sempre Grella, a margine del tradizionale incontro notizio invece con la stampa ancora un fiume in piena. Fossi un tifoso del Paternò sarei soddisfatto. Giustamente. Calcio e politica, Daniele. E allora le opposizioni difendono con forza il reddito di cittadinanza. L'acquisto di Ferroni infatti dimostra che anche chi sta sul divano alla fine trova un lavoro. È giusto, è vero, vedi, l'ha trovato. Passiamo al resto del librino, Che vai. intitola "Avemo una società che è una potenza". È vero. La dirigenza etnea pare essersi ispirata a Tommaso di Lampedusa, che nel Gattopardo scriveva: bisogna che tutto cambi se vogliamo che tutto rimanga com'è. Oh, guarda, stiamo a peppare. Cosa abbiamo adesso in edicola con il resto del librino? In edicola questo librino Oltre la realtà di Stephen King. Una raccolta. Stefano Catania. Una raccolta di racconti e dichiarazioni di vicepresidenti che mescolano il soprannaturale e la percezione della realtà. Oh, infatti il direttore Pittera Chiosa. Come può tagliunnare una soddisfazione del genere? Oh, abbiamo Scusate. questo giornale tra calcio e finanza che è il Sole 24 Ore a Brucia. Brucia. Che invece intitola, Daniele? Dice allarm budget. Oh. Anche a gennaio la proprietà si arrenderà nel mettere soldi per il mercato. Secondo fonti esclusive il budget potrebbe variare una funzione in funzione delle vittorie a Cucù e Baccarà durante le giocate a carte natalizie. Speriamo Quindi diciamo che non fai banco. Diciamo Pellegrini evita banco. Esatto, Così se non ci giochiamo a Castellini. Esatto. Il presidente Pellegrini ha promesso alla moglie. No, ha promesso alla moglie che è pronta a staccare un assegno di $100 milioni per la cena del 24 e il pranzo del 25. Infatti i preoccupati, gli invitati hanno già prenotato un ristorante di riserva. Ok. Sempre per le feste natalizie, Daniele? I 5 esuberi festeggeranno tutti a casa di Monaco, tanto Pava Grella. Ormai è tutto Mi sembra giusto. Esatto. Chiudiamo la rassegna stampa con la Biglia Focus. testata scientifica Che Biglia Focus. ricordo è il quotidiano più letto dei benzinai. Esatto. Che intitola La fusione della realtà attraverso universi paralleli. L'eccezionale allineamento dei pianeti del nostro sistema solare ha sprigionato una tale energia cosmica da allineare 3 universi paralleli e fonderne la realtà. Vedo rarissimo. Come conseguenza, alcuni vicepresidenti hanno riportato esperienze in cui la loro percezione della realtà è stata modificata rispetto a quella attuale, esternando dichiarazioni che non coincidono con il mondo reale in cui vivono. Tipo che siamo soddisfatti, Esatto. Ok? E a proposito, lo scienziato John Benjamin Zappalà dell'Area 51 rivela: sulla Terra sono atterrate più di 14 razze aliene e tutte hanno comunque una forma di portiere migliore di Adamonis. Esatto. Chiudiamo con l'ormai espertissimo ufologo Igor Marziano. Ospite fisso. Igor Marziano c'è sempre. Ho visitato più di 200 galassie e di nessuna di queste un presidente stanzia un budget per poi ricaccarsi a metà mercato ed appizzare una stagione. Quindi siamo stati unici nel cosmo. Esatto. Sempre rapidamente passiamo alla top 5 col quinto posto, senza partire dal decimo, così. Andiamo col posto di Catania FC. Arrivati al Massimino. Là sono arrivati. Gianluca Toni ci scrive: arrivati anche i compagni infortunati a sostenere. Mi pare un po' piccola stambolanza. Forse c'endono di più. Al quarto posto abbiamo il report medico che dice che rende noto che nella giornata di domani presso la casa di cura Villa Stewart ci saranno gli esami, e Gianluca Sigali ci scrive: Catania FC sta per Ferrarotto e Canizzaro, mi sa. Esatto. Sì, però diciamo Paolino Lo Giudice dice: mi sa che fanno prima quelli di Villa Stewart a trasferirsi a Catania. Fanno nettamente prima. Terzo posto, andiamo verso i convocati rossazzurri, ovviamente ci sono sempre delle defezioni. Meta Inbox, nome e cognome, dice: a gennaio accattati va Robocop, Iddo sicuro non si rompe. È lui che Inbox può lo essere, sa. Anche se sul Cibalino, su Salena Robocop a Cibalino non lo so. Comunque, al secondo posto abbiamo un fiocco azzurro in casa del Catania. È nato Ettore Luperini. Noi porgiamo gli auguri, chiaramente. Ovvio. E Sandy Trombetta ci scrive: a posto a Luperini, su prima in gambo rummeva, ora almeno è giustificato, perché un picciri tu chiangi tutta notte. Ma chiudiamo al primo posto con, sulla pagina sempre Catania FC,
esercitazioni speciali agli ordini di mister Toscano per Verna inglese Stop Payments. C'è questo bellissimo video dove fanno l'albero di Natale, che sistemano le palline, bello. che mister, cambio, istituzione, ci siamo qua. Danilo Pintabona scrive: sì, confermo, avete fatto girare le palle di Natale. Sì, guarda là tu che sistema. Ragazzi, belline. Grazie. Mi sembravano gli schemi sui calci piazzati, no? Hanno fatto quasi. Allora abbiamo un po' di cose ancora. Hanno la stessa efficacia. Esatto. Da Con le vedere palle di gioco. tutto questo fra poco, perché abbiamo un po' di messaggi da leggere. Dai, leggiamo qualche messaggio. Claudio Roma scrive: tutte le colpe ad Adamonis non è giusto, la colpa è di Guaini. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Perché per il secondo anno di seguito, nonostante i soldi messi dal signor Perligra, il calcio Catania non decolla? Si può dire fallimento del progetto? Non ancora. Non ancora. Troppo presto. Buonasera a tutti. Avrei una domanda per il tavolo. Come mai vincono ovunque, vengono a Catania e deficiano? Attenzione, non parlo solo del campo, ma anche fuori, come tecnici e dirigenti. Ci siamo stufati di oltre 11 anni di Serie C. Alla vigilia della partita, in conferenza stampa, ho fatto una domanda a Toscano sulla pressione che un giocatore che indossa maglia del Catania e che non è pronto evidentemente a vestire la maglia del Catania può sentire insomma, dalla presenza di 18-19 mila spettatori. E Toscano, nel ringraziarmi per la domanda, ha detto che proprio il venerdì mattina, quindi il giorno prima della partita, aveva affrontato questo argomento con i suoi giocatori all'interno degli spogliatoi, dicendo che abbiamo tutti scelto di indossare questa maglia, la pressione la dobbiamo trasformare in energia positiva. Alessandro, e quindi no, sto rispondendo alla considerazione che fa il nostro telespettatore. A parlare di pressione quando hai uno stipendio da 250.000 euro l'anno, hai un ingaggio. Non tutti però hanno questo ingaggio. Qualcuno ha un ingaggio. Quest'anno a queste cifre d'accordo, ma hai un ingaggio importante. Diciamo la cifra più alta è sui 170.000. D'accordo, quest'anno, ma qualcuno che ancora qualcuno dell'anno scorso ce l'ha ancora. Molto di più. Anche molto di più. E allora come fai a parlare di pressione quando hai 17.000 persone? Allora dico, la mia domanda chiaramente era una provocazione. Tra le cose che ho sentito dire, allora domenica prossima non andiamo allo stadio, così non sentiranno questa oppure pressione. ci entriamo a 500 alla volta. E allora non se ne accorgo. La questione invece è la gestione delle persone e degli atleti, la gestione sia sotto un profilo di tecnico da campo, ma la che gestione è anche da extracampo, e anche sotto un profilo evidentemente di cure e guarigioni miracolose altrove, perché Di Carmine non le ha mandate a dire sostanzialmente al Catania, ha detto lontano da Catania sono guarito e ho fatto 10 gol finora in campionato. Cicerelli è il capocannoniere del girone B, ne ha fatti 12 e Cianci è al terzo posto, ne ha fatti 9. Adesso può non significare nulla, però probabilmente... Se oggi il Catania fosse secondo o primo, non parleremmo né di Carmine, né di Cianci, né di Cicerelli. Non lo è, sappiamo però... È normale che se le cose non vanno per come auspichiamo, vai a guardare a chi c'era. D'accordo, ma è anche vero che non è una fatalità se tutto questo accade a 6 mesi di distanza. Cioè non è che è passato un anno luce, sono passati 6 mesi di distanza. Però Angelo, perdonami, mettiamoci d'accordo. Quando questa squadra è stata presentata ai nastri di partenza, sì, tu eri soddisfatto assolutamente, o eri dubbioso? Ero tanto soddisfatto, con delle perplessità su alcuni reparti. Non mi ha convinto l'idea dello stop d'un tratto ad agosto d'Amblè come se fosse stato un fulmine a ciel sereno. Quello lo reputo un fulmine assolutamente preventivato, perché se hai un budget di giocatori che ancora devo andare a tirar fuori, hai 50 giocatori in rosa tra quelli che sono rientrati, tra i contratti che hai ancora in carico, io non penso che nessun presidente, neanche se vivesse in Papuasia, andrebbe a autorizzare ancora ulteriori acquisti senza aver prima smaltito quella quota di giocatori che ancora gravava sul Catania. Quindi a me questa storia che hanno raccontato, che è vera, che a un certo punto il budget è stato diminuito, un amministratore delegato avrebbe dovuto immaginarsela, perché altrimenti avremmo rischiato di avere una rosa con 70 giocatori, con 60 giocatori, con 60 contrattualizzati. Torno a dire, ancora oggi
rimangono in lista paga, con tutto il piacere che ho per uno che a me piace tanto, ma il direttore sportivo che ha fatto la fortuna del Catania, perché se dobbiamo dire che se il Catania ha un paio di plusvalenze, le ha avute grazie al primo direttore sportivo che ha avuto. Beters sarà sicuramente una plusvalenza del Catania, lo sarà sicuramente Castellini, e ancora però il direttore sportivo di allora è al libro paga del Catania. Carmelo Forti dal Esatto. Cittadella è tornato a Catania, attraverso quel canale. E allora di cosa stiamo ragionando? Probabilmente non ci si fa caso a queste circostanze prima di poi andare a prendersi. Però la domanda è: eri soddisfatto o dubbioso? Sì o no? Ero Sì o no? soddisfatto, Sì o no? Assolutamente sì, ma continuo Carlo, a dire eri che soddisfatto o dubbioso della formazione? Non sono, però fammi finire, non basta. Sicuramente è un organico all'altezza, non solo ero c'è ombra di soddisfatto, dubbio. E quindi mancavano, gli attaccanti sono arrivati alla fine, gli attaccanti sono quelli decisivi. Per poter vincere, Alessandro, quindi Montalto e Inglese sono arrivati proprio sul filo di lana. La gestione dei giocatori, che non è una questione di quest'anno, la gestione delle risorse di gioco non è un problema di quest'anno, non è addebitabile probabilmente. Ti faccio un'altra domanda. No, la facciamo dopo la domanda. Devo metterla. È a bruciapelo. Sì. Dopo Catania Altamura 2-0. Sì. Benevento 19 punti, Catania 17. Sì. Tu ti aspettavi alla fine del girone d'andata da quella squadra di trovarsi oggi a 9 sì punti o no, dal Benevento? No, benissimo, ha risposto, c'è la pubblicità, ci vediamo subito dopo, è l'ultimo stacco, poi rientriamo per chiudere. Ci divertiamo con molto. Allora, la pausa ci è servita per ricordare tante cose. Però ci serve affinché tu spieghi alla gente perché arrivano 2000 messaggi e ne passano. Il problema è questo: 200. messaggi brevi, non devono essere delle lettere chilometriche. 2, non ci devono essere offese, devono essere decorosi. Il 50-70% contiene questi elementi. Anche di più, devo dire. E quindi ci dispiace. Noi epuriamo, cerchiamo non vogliamo censurare assolutamente, però se arriva un messaggio che anziché essere, 3 righe, 2 righe. arrivano 15, non è possibile mandarlo. Dovete pensare quando si pagavano i messaggi con le parole che scriveva. Adesso vediamo il prossimo avversario, dai. Sì, andiamo a scoprire qualcosa in più del Sorrento. Esatto, andiamo ad analizzare appunto il Sorrento, il prossimo avversario del Catania, con 19 partite giocate, 7 vittorie, 6 pareggi, 6 sconfitte, 18 gol fatti e 20 subiti. Il rendimento fuori casa, con 9 partite giocate, di cui 4 vittorie, 1 pareggio, 4 sconfitte, 7 gol fatti e 9 subiti. I migliori marcatori sono Musso con 5 gol, Bolsus con 4 gol, De Francesco con 3 gol e Todisco con 2 gol. Anche se ha un punteggio simile a quello che aveva il Potenza prima di venire al Massimino, credo che siano due squadre di valore nettamente diverso. Il Potenza è molto più forte del Sorrento. Il Sorrento, insomma, ha avuto un rendimento ultimamente un po' altalenante. Credo che sia l'avversario, tra virgolette, ideale per poter liberarsi di questo fardello. Alessandro, speriamo che sia così. E cosa ci dici tu? No, ma anche perché l'avversario ideale per riprendere la marcia sicuramente. Squadra che ha l'obiettivo di salvarsi, il Sorrento, non tanto il Potenza che ha falsato un attimo l'obiettivo, perché ha migliorato rispetto all'anno scorso. Anche il Latina ha l'obiettivo di salvarsi, però ha dato un dispiacere al Catania, quindi bisogna fare attenzione, l'attenzione sempre attenzione. Il mio compagno di viaggio la settimana scorsa si è preso beffe del mio rilievo sulla statistica del Potenza, che fuori casa aveva perso una sola partita a Benevento a settembre, dicendo vabbè, ma tanto ci facciamo una passeggiata. No, non ho detto questo. Allora Vagliasini, però non finiamo più la trasmissione stasera. Siamo fuori tempo, guarda, stanno passando i titoli fra poco. Ma per Angelo non ci sono avversari che possono impensierire il Catania. Esatto, vale il vero. Ho detto non mi importa cosa abbia fatto il Potenza. Per Angelo non ci sono avversari che possono impensierire il Catania. Battere il Potenza, poteva venire, ti potevi parlare del Barcellona, del Barça, del Real Madrid, io ti avrei detto lo stesso. Oggi ti dico un'altra cosa invece: la partita vedrà la presenza di Pellegrini e non so
che presenza di tifosi vedrà invece di contro. Non ci sarà il giro di campo molto probabilmente di Pelligra, Lo escludo categoricamente. esatto, non ci saranno probabilmente le centinaia di strette di mano e mi auguro che Pelligra venga sdoganato da tutto l'impianto di stampa e magari con di addetti stampa, Angelo è stato chiediamo ufficialmente da questo momento la possibilità di poter intervistare Pelligra. Posso dirti perché lo diciamo Pelligra pubblicamente così. vuole parlare con l'interprete ed ha ragione. E lo facciamo. Perché Pelligra a volte, non esprimendosi ancora perfettamente in italiano, a volte può esternare concetti che vengono equivocati. Una sua vecchia intervista parlò di una possibile cessione, ma una situazione che fu interpretata male. E allora è giusto che Pelligra magari parli come meglio può e come meglio sa e spieghi alla città cosa effettivamente in questo momento vuole fare, perché se per me non ci sono squadre che possono impensierire il Catania, io penso ancora che abbiamo un girone di ritorno dove se ci mettiamo tutti a remare dalla stessa parte, chissà, magari. Grazie Angelo Patanè. Grazie ad Alessandro Vagliasini, hai provocato, l'hai provocato stasera. Oggi. Grazie a Carlo Breve che fra poco risentite con la differita integrale assieme a Marco Carli di Catania Potenza. Chi si vuole fare del male chiaramente ha la possibilità di farlo rivedendo questa guardatela fino al 65. No, guardatela tutta. Grazie alla nostra Giulia. Grazie a voi e grazie per averci seguito. E devo salutare anche i cugini, ragazzi, grazie per la pazienza anche voi. Buonasera. Ciao. Volevamo fare gli auguri a nonnata, tanti auguri nonnata. Auguri anche da parte nostra nonnata. Allora ci fermiamo qui per stasera, ricordiamo che torniamo intanto venerdì, c'è preview con Marco Carli, poi domenica c'è diretta stadio a partire dalle 17 perché la partita comincia alle 17:30, lunedì 23 siamo qui, ci facciamo gli auguri e qui. Anche il 24. Il 24 e anche non il c'è. 25. Grazie a tutti, una buona notte, finisce qui Corner e buon proseguimento di serata.